Il poeta si fa chiamare, si mette in ascolto. Ci sono cose che vanno cantate, cose che vagano per anni, millenni, fuori dal tempo. Ci sono cose invisibili e azioni, atti, voci, che vagano in cerca di qualcuno che si metta in ascolto. Il poeta si mette in ascolto e scrive, decifra, traduce, dice Così è stato per Tommaso di Dio, che ha raccolto le visioni di un navigante, di un capitano, di Colombo. Figura spesso ridotta, fraintesa o banalizzata, ma affascinante e ancora da esplorare, comprendere. Lo ha fatto con una scrittura che scava, che accende i dettagli, che investiga, generando una narrazione, un'epica contemporanea, piena di segni e misteri, a volte delirante, per delirio di mare, di sete, di vastità. E' potente il simbolo. Il viaggio di Colombo verso la Terra Nuova è il viaggio dell'uomo, dell'umano. Il coraggio è la follia, l'incertezza è la scoperta. Ma anche senza entrare troppo nel simbolo, lasciandolo ai pensieri, il consiglio è quello di navigare senza troppe domande, ma con slancio di conoscenza, di ignoto, di vitalità. Navigare è sentire tutta l'acqua di questi testi e le allucinazioni che dall'acqua sorgono, con la Terra e il fuoco, perdersi e ritrovarsi negli elementi, in noi. Per vedere non capendo e credere non sapendo come ci indicano il poeta e il navigante, per restituirci la forza dell'essere qui e sentirla, per metterci davanti al portento, dalle nostre miserie fino alle stelle. Questa notte ho sognato la terra nuova, ho sognato la terra buona. Non aveva i piedi, era sepolta, era un prato, si muoveva, era un fiume dolcissimo, era un cavallo, era più bella di Dio. Era un gigante, era un'enorme regina e dormiva dentro la terra a gambe aperte, aveva le braccia di neve. Tutta la ciurma vide uscire gran fuoco dalla catena di montagne, dell'altissima isola, percorsi nel giorno e nella notte, sommati insieme con le navi chilometri che disdico e riduco perché sia meno la paura di chi non come me non sa dove si vada. sull'acqua del mare le donne dormono, tremano le luci, mentre ognuno nel buio vede ciò che più teme. Ad un tratto fu veduta cadere a quattro, cinque leghe dai navigli una meravigliosa striscia di fuoco. La terra si spacca, la terra è un barile d'oro. Perché voglio vedere non capendo, perché voglio credere non sapendo, il mare divenne tanto liscio che i marinai si misero a nuotare e videro orate e molti altri pesci. In queste che sono le notti più brevi dell'anno, il buio non resiste, cede, crolla, dice basta. Nel sole che viene finalmente accade il portento. Ogni cosa all'orizzonte impara a scomparire. per costante gravità e attrazione inoltrata in spazi e tempi una corrente vorticante anomala nube di gas per migliaia di anni luce lega stella a stella corpo irradiante ad altro corpo cieco forze mareali aloni emorragie di fotoni affiotti dalle insenature resero impossibile continuare a dire ma chi parla qui non conosce nulla breve si alzò nell'aria il suo nitrito non conosce nulla non conosce nulla